Ciao ragazzi, ben ritrovati a un nuovo appuntamento, quello del sabato con The motto of the day. Today's motto is with the letter W and here it is Che tradotto letteralmente significa ovunque, in qualsiasi posto un uomo dimori, il verbo to dwell è dimorare, potrà star certo che avrà un rovo di spine accanto alla sua porta. Il che in realtà vuole significare come modo di dire, come proverbio, che non c'è alcun luogo e alcuna condizione che possa dirsi completamente priva di problematiche o anche di complicazioni, quindi è come se la perfezione delle situazioni nel mondo non esistesse. Quindi proviamo a ripetere il motto insieme. Wherever a man dwells, he shall be sure to have a ton bush near his door. That's all folks, so have a nice weekend and see you next Saturday with the new motto of the day. Bye! Bye! Bye!! We're gonna try nogi. We are not trying Naranitar character. One birthday and there we are missing community friends. And thenbeinguelle. Grazie a tutti.